E ne ho viste di peggio, troverò una soluzione. Ah sì? E quale? Lavori, mi fai un cazzo da mattina a sera. Dei terreni piccino cosa ha il palocchio? Eh capirai, ti dà in faccia, mo' ci costruiscono una discarica. Ma però all'asti quasi. Ma di che? Di cazzo mi ha detto che so farsi. Senta che fai i cazzi degli altri, sei campionessa del mondo. No tesoro, ma lo sai, no? Io ho un negozio in centro, la gente passa, chiacchiera. Dai che ce l'ho io un modo per risolvere tutti i tuoi problemi. Sposi con me. Ma che sta di a testa di cazzo? Sto scherzando.